Il modo misolineo è in tonalità di SI. Tra il SI e il DO diesis un tono, tra il DO diesis e il RE diesis un tono, tra il RE diesis e il MI un semitono, tra il MI e il FA diesis un tono, tra il FA diesis e il SOL diesis un tono, tra il SOL diesis e LA un semitono, tra la e il SI un tono. Le variazioni sono il DO diesis e il RE diesis, FA diesis e il SOL diesis.